L'Italia che cambia Fin qui a Palermo non sappiamo neanche come Però ecco avremmo un altro sogno da condividere con voi Ci piacerebbe che tutti coloro che non sono riusciti a pedalare con noi Possano sentire il profumo di queste terre Le voci che abbiamo ascoltato e partecipare al nostro viaggio Quindi abbiamo in mente un documentario Per raccogliere tutti questi nostri sogni, queste nostre speranze E vi chiediamo una mano, grazie mille Grazie